Lutto nella musica è morto nelle scorse ore il noto attore Bobby Riddle, cantante, presentatore e imitatore italo-americano. Il cantante è deceduto, 79 anni per complicazioni, dovute alla polmonite, aveva partecipato al Festival di Sanremo del 1964. Fra il 1959 e il 1964 raggiunse le prime posizioni nella Billboard Hot 100 con diversi singoli, in particolare Wild One, che entrò anche nella top 10 britannica e Forget Him, oltre ad una sua cover di Nel Blu, dipinto di blu.